Life on Mars Ok, c'è una cosa, una cosa voglio dirti But her mommy suona zoppo ed arriva molto molto presto nel testo ed c'è solo praticamente il piano quindi tutto, prova a dire But her mommy is yelling no è più rotondo, è meno spigoloso è molto più figo come se fosse quasi burro Eh, nel senso But her mommy is yelling no Giacomo, yes But her mommy is yelling no And she's hooked to the silver string But the family's is sad anymore Oh, she's lived it ten times or more Take a look at the long man Beating up the wrong guy Long man, wonder if you ever know He's in the best that it's sure Is the life on Mars Ok, ti fermo con una cosa a questo losing che tu fai sentire la G Guarda cosa faccio Sì Faccio così Bang, bang E ti metto una apostrophe Quindi cancelliamo la G di losing Ok Mettiamo una apostrophe così Losing you Losing you Ok Molto più musicale, molto più fluida Ok Mi è venuto un'idea diagonale Ovvero Nella Heart of Glass originale C'è una battuta in meno nel riff di sintetizzatore Allora ho pensato Perché non la applichiamo noi vocalmente però sul secondo ritornello Così c'è il cambio che noi volevamo Perché c'è una variante rispetto al primo chorus Ma noi non la togliamo in bed Ti piace? Sì, molto Fammi la nostra parola Ok One, two, three, four Lost inside Adorable illusion cannot hide I'm the one you want Lost inside Adorable illusion cannot hide I'm the one you want to push beside You could have made a cruise in Galeby Grazie Io non so parlare d'amore L'emozione non ha voce Ancola qua Tu sembra che qua stai mettendo una doppia C Voce E invece è voce, non è voce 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 Allora ti fermo un secondo perché il ritornello, la melodia del primo ritornello Lo dobbiamo tenere uguale Ok Quindi Trove le braccia d'oliva e si vede la mente Poi dal secondo corso lo possiamo cambiare Ok Cioè hai visto all'inizio come sono andata Secondo te come sei andata? No, ricordo le parole Eh Hai l'agitazione che mi mette in onda Mamma mia, porca miseria Non so Comunque le hai tu in mente, le parole? Sì ma io le ho in mente perché le ho provate Ho provato tanto Anche Celeste l'avevi provata Sì L'avevi provato tantissimo Hai fatto con te C'è stata una cosa molto importante nella tua performance Anche se è stata sbagliata Molto importante Il fatto che tu abbia sbagliato la performance La prima unità Che sei entrata in un vortice di Oh madonna aiuto aiuto La seconda parte Ti è venuta fuori un'unghia Che non ti ho mai visto Un fuoco che non aveva mai avuto Quindi può essere anche Che giochi positivo al tuo futuro Che giochi positivo al tuo futuro Di sincerità Di amore e di fiducia La parola fiducia Ok, fiducia Fiducia Tu enfatizzi anche qui Fiducia E invece è fiducia Guardami un secondo e dimmelo Fiducia Ancora? Fiducia Non è fiducia, è fiducia Ah, fiducia Eccola qua Fiducia Lo ricordi? Sì È come estate, fiducia Non estate, fiducia Come hai fatto il pezzo Esther È molto bello Grazie E questo è il classico pezzo A mio avviso Dove, come ho detto prima Less is more Cioè più roba metti Più il pezzo potrebbe appesantirsi E invece questo pezzo Deve essere sospeso nell'aria E sei riuscita A farlo sospeso nell'aria Quindi Quindi qui Ragionerei in togliere Invece di ragionare In mettere A fare l'ultima parola del chorus Allungata un po', come se tu creassi il bridge fra il chorus e il bridge Io gli ho fatto aggiungere due battute lì Sì Perché sennò non riuscire a respirare Sì E suonava anche un po' di sport Sì Quindi Non dico di riempire le quelle lì Assolutamente no Servono a te Però fai una specie di chiusurina Dell'ultima parola del chorus Che sfocia Nella parte nuova Mi suona più Ok Per amalgamarla di più Per come se l'attaccassi Sì Assolutamente no Continuiti Non succederà più che torni allegre e io mi addormento senza te e me ne ho vado tanto ma non devo andare Claudia Gaudi Ci sono delle cose in musica che non si studiano, che si sentono ed è quello che ti sto dicendo di provare a fare Tutto quello che hai fatto di questo non succederà più L'ha fatto? Perfetto Ma io ho sentito che ha influito sulla fluidità del pezzo ovvero ho sentito che stavi pensando Io nella musica sentivo un suono di ingranaggi del cervello tuo Ormai non posso più scherzare, non posso più barare perché mi sgami subito Ho sentito un suono di questo tipo Prova un secondo a rifarla senza pensare troppo a tutte le cose scritte Che alla fine le cose scritte sono cose meccaniche da applicare che tu le hai già perfettamente dentro La riproviamo Quando ho bisogno di te Succede che tu non ci sei La riproviamo La riproviamo La riproviamo Perfetto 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 Perciò devo fare lì. No, no, più su no. No, devo fare così. Ok. Ok. Certo, certo. Bravo Giacomo. No, no, no. Ole... F特別 per quindi... No! Ufff! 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 Pressione a freddo! E' che è sempre sempre settembre! A freddo! A freddo! A freddo! A freddo! A freddo! Ufff! Bravo Giacomo! C'è bisogno della luna! Allora giù! La smugcia del cuore! Come allungere la fortuna! C'è bisogno della luna! E allora giù! Si! Uff! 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 Ehm... Vorrei arrivare all'ultima... Uff! ...con una dinamica ancora più leggerina. Ok. Perché è ancora più... Ancora più giù? Ok. Ok, ancora più leggera. Invece sarebbe... Ok. Questo è il finale di La luna busto. C'è bisogno della luna... E allora... Giù! Giù! Giù giù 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 giù! Bene, la chiudere anche un po' prima. Ok. Questa parte cappella che mettiamo a posto adesso... Dove c'è il... C'è bisogno della luna... In... In sesta. Invece di... C'è... C'è... Chiaro, no Andrea? Sì. Ok. Vai. E allora giù! Fra tracci amore! Dove è il lusso e la fortuna! C'è bisogno della luna! Ah! Ok. Hai capito, no? Sì, sì, sì. Ci state. Bella. Bella. Ricordatevi solo la... La parte finale quando c'è. Benissimo. Benissimo. Era un lusso... Alla parte nel buio... Alla entrare... Tu risposta di... E la luna... Tu so dove sarà... Il silenzio... Ma la torre... Non c'è... Non c'è... Non c'è... Non c'è... Così c'è l'Ester! Ok. Così c'è l'Ester! Vuoi dire? Così c'è l'Ester! Così c'è l'Ester! Allora, finora andava bene. Facciamo il primo chorus e il secondo. Però fammi la variazione. Ok. Senta la riforma. Così c'è l'Ester! C'è l'Ester! Che è l'Ester! C'è l'Ester! E la mia amore! Scusami! Non è brucia... Lo sapete che tu chiedi brucia. Inoltre non è brucia. Qui è brucia. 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 Una C. Perché tu fai doppio. Fai il tipo brucia. Inoltre è brucia. E brucia un fuoco, e brucia, brucia un fuoco, she's my baby. E brucia un fuoco, e brucia un fuoco, che rucia un fuoco, he's my baby. Sì, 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 sì. Allora, un'altra seconda Potresti anche prenderti una piccola pausa, come diciamo. E aspetti un secondo. E tutto così? Special, Gle, ci sono stata speciale, speciale. Forse è Probably Breakdown and Cry, il fatto di ammorbidire tutte le sillabe e non scandirle troppo. L'hai capita. Sì, I understand now. L'hai capita. Allora. Come on, come. Come on. Voi capire, con me in su e con me in giù, dove serve un po' di empose, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Voi capire, con me in giù, dove mi serve un po' di empose. Io vedo il giorno Poi, chi passa e va. Ma so che la città, volta e sembrerà. Se non ci stai La mia La parola è solo Mi parla Quando hai focalizzato le battute Tu dove ti muovi? Io sono di sinistra Ragazzi poi lo decide il regista Quindi non vi fate ste piffe Ok vai Signore è stata una svista Ho rientrato con lei nel mare Se tu guardo davanti Io ero lì Affascicato La sua carica sensuale Si spandeva nelle bocchiali E io Ti desideri Stavo male Quando stavo male Mi sono avvicinato Signore è stata una svista Abbiamo anche un riguardo per il coquetarrista Sì E cazzo Vedi che il dice Dove faccio a tenerla dritta? Lì cambia proprio l'accordo Sì Per dire abbiamo un supporto vocale nell'ultima parte Vorrei provare a farvi fare una cosa di questo tipo Una seconda voce che ho in mente E poi se lei fa Proviamo un attimo È da me giù Vai Vai A cappello Aggiungo la terza sotto che ci piace La prima parte è bella Allora la seconda No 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 Bravo Bella Questa parte è buona C'è un po' di più tutte le parti sono chiare grazie mille e un'altra cosa